Su, vediamo. Time, what the fuck? Fucking... Abomasnow. Oh, Dio. E anche Quexer che gli fare il sedere. Perché dicevi che erai creato? Oh, perché? Vedrai. Oh, no. Era al 100. Ah, boh, è al 100. Punto A. Adesso vedrai. Magari lo odia e l'ha mandato via. Oh, gli ha dato un nome. Ok. Pro stress pronte. Devo vincere contro le chance. Le chance. Devo combattere le chance. Ma avrà idropompa a Abomasnow. Non dici che è creato. No, no, idropompa. Beh, well. Io non ho niente contro Quexer. Allora. Vediamo. Eh, abbiamo fatto prima o meno lo stesso numero di Lottenlink. Vai! Yeah! No, attacco rapido. Ti ha Draco Pulitzer. No! Non morire, Andor! Ok. No, beh, non è che ti faccio chissà cosa. Wow! Fu misguarda Hooper, man. Oh, no. Oh, no! Non amnesia! Vai! Vai, Quexer. You're gonna win the game. Questo è quello che credi tu. Yeah! No, Jarmander! Draco Pulitzer! Fuck you! Eh, non è abbastanza, man. Non so, penso che sono entrambi usciti da uova, i miei. Quindi forse hanno buoni vivi. Ahà! What the fuck? La pantana bomba, man. E ora la seconda parte delle mie prostrets. Oh, no. Beh, questo era prevedibile. Ok, bye bye, Jarmander. Cosa fa? Eh, questo. Scottalo! Scottalo! No, please! Oh, no. Oh, no. Yes! Ha un tower! Fuck. Brutto quello, fuck. Eh, no, perché serviva, no? Ma boh, l'attacco speciale di Quexer è pu-pu. Eh, vabbè, ma è super efficace. Shut up. Ok, ok. Eh, che mi conviene mandare. Vai! Allora vedrai perché. Barak! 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 Shiny! Hai ottenuto davvero una bomba snow shiny. Yes! Via scambio. È a livello 100 ed è deciso. Obama snow! Oh, shit, Obama snow! What the fuck? Mi dispiace, man. Hai ricevuto un mister mae, un puzzoso. Non posso neanche usare resistenza perché è grandina. Shit. Barak! Barak! Why? No! No, saperò! Saperò! Shit. Wow, mi sono sorpreso che non è più rapido di una bomba snow. Da una bomba! Non dovrei morire. No. Ok. It's gonna be. Soffri, Quacksire! Con la faccia di Quacksire. Cos'hai fatto con... Corriolu? Attacco rapido. Ok. Ti hai colpito. Quacksire. Ah, ok. Why Litwick? Non ho notato. Non ho notato. Um... Non mi ricordo neanche il resto del tuo team. Ho visto Barak o dead shit. Let's go. Vediamo come fa. Vai, Riolu. Non ho molta scelta. No! Wow, perché ha MeloTherb? Non lo so. Perché ha così veloce? Fuck. Oh man. Ho avuto un sacco di fortuna qui. Fucking Obama snow. Al 100, shiny. Dopo me lo dai? No! Chiaro che no! Me lo tengo. Beh... Farò l'avido. E' un pinacle. Beh dai, ha ancora una possibilità. Sì che ce l'ho. Questa! Dai! Cioè, no. Se mi uccidi, chiaramente no. No! No! No, abbiamo così pochi pv che non ti ucciderai neanche col contraccolpo. LITWIG! Ahhhh! Ahhhh, slip. Please die. Peccato che non aveva la mega pietra. Mega Obama. Come on. Come on. No! No! Ehi! Vabbè, perché tanto ti ammazzo lo stesso. Tanto ti ammazzo lo stesso. Voglio darti una possibilità. Fulmi sguardo, Master Race! Dice! Voglio darti una chance. Non darmi una chance. Sì che ti do una chance. Ward... Wardri... Bai... Bax! Bax! Wardrobe. Oh Dio, flabberda. No! Yes, he's gonna die. And then no. Può morire così giovane. Oh! Più veloce del mio Obama Snow. No! Potevi lasciarmi almeno uccidere Obama Snow? Nope! È shiny, man. Non posso farlo. Dammit. Thanks Obama! Hai scoperto. Vorrei dire al pubblico che non è stata una cosa prevista. Non è prevista, ragazzi. Ho avuto un sacco di fortuna. È la fortuna di Zero di trovare gli shiny con gli scambi. Vabbè, ne ho trovato uno. È tipo uno dei miei primi. Ne facciamo un'altra, visto che è durata poco. Sì, sì. È ironico il fatto perché Ari prima parlava. Eh, magari trovi un shiny. Sì, sì, sì. Eh, torneremo dopo quando abbiamo cambiato i Pokémon. We will be right back. Ma per te, è piacere per solo. No, perché il volume è disattivato così. Ah. Io ho fucking Caterpie, man. No, in quel Caterpie sarà la tua vittoria. Tu non lo sai ancora, ma... Here we go. Let's go. Versus Elisio Aissu. El... Zer... Zerisio. Zerisio. Ok, spero che il volume non sia troppo forte. Aspetta. Ok, ciao, Ralf. Let's go. Zangooze. Yes. Zangooze. Pecco il Petty Lill non mi piace. Mi fa paura. Ok, here we go. Spero che la mia strategia funzioni. Taglio furia. Taglio furia. No! Ah, già sono folletto. Fiu. Vai, Roselia! Kill him, please! Verde bufera. Really? Fucking verde bufera. Gee, è potente l'attacca sp... Vai! Rar! Credi di aver fatto una cavolata? Sì, ho fatto una cavolata. Non ha calcolato i danni come si deve. Sono un idiota. Io spero che basti. Vai! Perché basta? Che ne so? Di mezzo la potenza. Non è che tra le due a zero. Good job, Roselia. Fuck you, Roselia. Fucking verde di verde. Ah, shit, mi ha ucciso. Zvailus. Yes. Yes. Solo lì, Zvailus. Ahì, Gia-Giappan-Giappan! Ok. Fuck! Non ho niente! Niente che sia... No! Che sia forte contro tu Charmander. Fuck! Come non hai niente? Caterpie! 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 Già. It's Vailus, man! Come on! Hai ragione. È quasi un IDRIGIN! È quasi un IDRIGIN! È un mezzo... Mi sa che ha tutta fretta, però. Rientro. I don't want you to die. Vuoi Skiddo to die? Yes, you can die. Beh, tanto io sto usando Dragofuria! Wow! Quella macca. Ah, non male. Vediamo la mia Dragofuria! NOOOOO! Shit! Questo mi ammazza. Yes! Ahhhh! Good job, Zvailus! Fucking Dragofuria. È fatto per essere figri, fisico. Con il Charmander, suppone. È deciso e penso che ha tutto al massimo. Dai simboli che ha. Potrebbe andare, ma... Guarda, hai un Pokémon volante e avevi uno di fuoco. Hai DRIGIN! DRIGIN, TOGEPY. Darmi sport morale. Ok. Ehi, TOGEPY. No, no DELYTH. Che mosse ha? Ok. Ha tutte le mosse. Yeah, every move. Cosa credi? Let's go! No! Oh, phew! Vai, RAKHEI! Yeah! Crescita! Oh no! Si allunga la capra! Please, non falli... No! Dammit. Ok. Let's go. Questo potrebbe essere una brutta cosa. Ok. Vai, Pidgey! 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 Non è Pidgey, ma fa parte della sua legacy. Non so cosa vuol dire RAKHEI, ma... Ok, stavolta vado sul sicuro. Smilos! Sì, ma adesso è pericoloso quella capra. Yes. Go. Fettililla. Fettililla! How dare you! Shit. So che non dovrei tralasciare la capra, ma... Eh, ormai. È diventata troppo potente. La sua aura mi sta accecando. Vai, RAKHEI! No, ho skiddo. Azione, fagli vedere cosa significa. Damn! Oh, man! Thank you. Ow! Please, ok. Please, uccitilo. Uno... Due... Tre... No! Ok. Ma anche con 5, secondo me, non mi accenderebbe. No! Che era tutta una strategia. Sì, era una pro strat. Bam! No, Fettililla. No, Roselia! Roselia, reggi. Reggi tutto. È entrato nel giallo con il PS. Oh... Non posso. Man! Quella capra! Quella capra, sì! Non posso! Mi hai fatto fare due cuori di leoni, cavoli tu hai! No, no, ma comunque non... Mi bello è che ha quelle due poste, guardi la reazione, basta. È che non voglio rischiare di... Oh, un attimo! Jeez! Oh... Magneti! Oh no, magneti! What happened? Sono perso qualcosa Hai messo Magnemite Yes Shit Vai Magnemite E la mia arma si grazie Io sono perso contro Magnemite You cannot win Non ti attivare Cosa? Non lo so, non ho guardato Non di Leaf Adesso devi fare i conti con non di Leaf Oh Magnemite Go destroy everything Pidge è il mio mejor Pokémon Va beh perché è rimasto in bicho fino ad ora Nooo PG! Rakei! Perché Rakei? Non lo so! Non so cosa vuol dire! Il tuo prossimo attacco fallerà? No Si E' stato deciso dalle divinità Trasla? Ehi, penso che è francese! Cosa ho copiato? Nice! Ora tutte le tue azioni erba saranno assorbite! Shit Why? I can do this Ho tutta la... ...la fiducia nel mio Magnumite Il moveset del mio Ralts! Cos'ha? Oh, però! Potresti fare lo JIT e diminuirmi l'attacco? No, no, no! Tu scherzi, ma... Please! Inibitore! Su Magnumite! Si Perché su Magnumite? Perché tanto cosa facevo? Nooo, scherzi! Nooo, scherzi! You motherfucker! Shit Ok, Magnumite E' ora della tua arma segreta Fuck, man E' andato male O forse no! Ooooo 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 Muori capra! Muori! Nooo, scherzi! Nooo, scherzi! Ti trascino con me all'inferno! Yeah! Fuck you capra! Inibitore! Cos'altro ha? Nooo! Yes! Yes! Anche con Fangosberla! Fuck! Arma segreta! No, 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 no! Nodulith! Oh, shit! Yes! Ma tu hai ancora Pokémon? Yeah! No, altri tre! Ah, shit! Certo! Altri due, in teoria Oh, no! Oh, Ralts! Maledizione! Yeah! Petlil! Un ciclo! Ah! Ho fatto bene a non usare l'attacco d'erba su... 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 Ehm... Vabbè! Sono contento che ho ucciso Skiddo! L'ho trascinato all'inferno! Ehm... Vabbè! Voglio farne un'ultima! Ehm... Eh sì, dai! Ok! Possiamo farne un'altra! Ehm... Dai, hai Lunaton! Fucking Kleski! Oh my god! Man, hai due Bunnelby! Yeah! Eh! Cosa vuoi di più della vita? Eh, un altro Bunnelby sarebbe stato... Come on! Ehm... Cos'è vuoi di farlo? I fucking... Ho super perso! Non ho soltanto perdo! Ok! Aspetta a parlare! Ok! So cosa fare! No problem! Non esplodere! Non esplodere! Get every shit! Go! Ok! Tu! Ok! Let's battle! I Gible, man! È quasi un Gearchimp! Eh sì, appunto! È un terzo di Gearchimp! Ok Zero ice Signori, inizio con i più tosti della squadra No, non sono i più tosti Sembrano Hai così paura di Klevki Io odio Klevki Ok Voglio provare un primo turno for the lulz Ok, vediamo Il trucco di fede Questa non l'ho mai usata Cosa che fa? È stato un bel primo turno Protegge dalle mosse di stato Ma forever oppure solito? Fore, per il primo turno No, il turno che lo usi Funziona all'infinito That's awesome Ma tutte le mosse di stato? Si That's a bullshit Eh vabbè Allora andiamo Così Vediamo Ok Perché that's bullshit Penso che è esclusiva No Hola Ma dai No, l'avrei mai No, ma il tuo vero sweeper è Oh It's time to go L'agilità di quel Pokemon Vai Seppolai Yeah Eh dai Non male come danni 3 Vai vai Ti prego Metti anche l'altro Pannel B Mi sento letteralmente Feso Ma tu ti fai Sottometere da Klevki Man Non conosco Klevki È strano Proviamo No, non hai molto attacco Quindi non ti farà molto Però abbastanza No, ipnosi Grande Lunaton Shit Odio per Klevki Odio per Klevki No, Lunaton Un idiota Non posso fare niente I can't Shit Non è neanche una questione di non posso fare niente Perché non sono capace di fare niente Perché quello è un Sableye E quindi E quindi E quindi Beh Non ci passiamo Te non spettro Buì Oh, psiconda Grande Dai, please Ok Quanto mi hai fatto? Il massimo che puoi farmi è 75, credo È una volta e mezzo il livello Penso che mi hai fatto vicino al massimo E il minimo è uno Ok Sei super lucky Oh, shit Ghibble It's time Mi hai fatto E 60 pass It's time for what? It's time It's hammer time? It's hammer time Oh, god Don't hurt me Fucking Sableye E Klevki Non poteva essere peggiore la cosa Per me vinci comunque No, no Come? Come? Oh, pensavo che l'avresti usata su Klevki No Man, quel full misguardo È così intenso Klevki Wake up, please Shut up and Dormi Fuck Dai Dai, uccidilo Non morire Uccidilo No, anzi lascio l'invita con poco Yes Ok E adesso È arrivata La mossa finale Drago Meteora Che sarebbe Oh, no No Non gli faccio niente Dopo tutti quei Facciamo Ghibble Ghibble non morire Ghibble non morire Oh, guarda lì Già Servita molto Dai No, non puoi uccidermi con sabbia tomba Come on Scratch Ma è che Tu mi dici fortuno con Klevki Tu hai trovato una bomba snow shiny Eh vabbè Non hai più diritto di dirmi che ho fortuna Beh, almeno mei blocca Volevo cambiare Sabolai dopo sta Dopo sta mossa Per usare di nuovo bruciapelo Ma È perché le nostre difese sono cacca Al momento Froki Cioè È il Froki che hanno bannato Quello È di meglio Ruggito muta tipo botta È di meglio, man Perché questo qui è una mossa segreta Qual è la mossa segreta? Oh no Quella mossa C'è Shit Vai Froki Fagli vedere di quel passo sei fatto Oh No Tutte le mie mossa di fuoco Che avrei usato contro Froki Lola No Questo Sei sicuro che hai ottenuto Non è Mio Hai ottenuto Lola Banni Sì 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 Ok Sai qual è la cosa divertente Che non posso vincere Perché Cioè anche Mettiamo che Lola Avesse tipo la mossa più potente Non posso vincere Perché Tu è Fagli Sabolai E Io non ho Niente Per ciutti Sabolai Davvero? Sì L'unico era Per questo che avevo paura di Sabolai L'unico era Coso Erano Sai è un po' come la situazione Che tu avevi Spiritomb Beh l'unico che ti faceva qualcosa era Il veleno di Whipping Bell O Tauros Fucking salvaggio Oh Normale Sì Guarda i danni Oh no Fulmi sguardo È tornato Lola Bunny man Sai che Lola A differenza dell'altro Non ha neanche attacco rapido L'altro ce l'avevo Sì Cosa bella Con Lola Bunny Mi stai prendendo per la gola I can't do shit Ti ucciderò quel Klefki No Ultima cosa che faccio Non puoi You're gonna die Vai Azione Yes Quanto ti ho diminuito la difesa Tipo quattro volte Non importa Perché adesso ho ruggito tattico Non potevi mettere qualcuno che fa danni Non potevi lasciare Sebo Ma adesso se vuoi lo rimando Eh così puoi farmi Brucciapelo No Mi mando qualcun altro Avevo intenzione di iniziare con lui Prima perché ha schermo luce E Klefki ha anche punte Ma mi son detto Non ne vale la pena Già Perché tanto ho Klefki Fa bene Già così Però se avevi un Charmander Non ero così uber No Magari se il mio sabbio tomba non mancava Potevo ucciderti Klefki Ma non mi hai attaccato sempre Sebolye Con sabbio tomba Uno l'ho mancata con Sebolye Quindi avrei preso Una volta Sebolye E una volta Klefki Klefki sarebbe morta secondo me Con un sabbio tomba Lo so That's why I'm angry Vabbè non è Klefki l'unico Pokémon buono che ho No anche se è buono Oh Lola Bunny Resiste Con un PS Confusione Oh ragazzi Dai Please dai Vabbè sei stato sfortunato Stavolta Dove L'hai visto le Sei a zero Le prime due lotte No ma dico Stavolta Eh vabbè stavolta No non voglio salvarlo Io salvo tutti i video Dove batto zero O ne ho ben Ne ho ben uno No ho vinto anche l'altra volta Ma non l'abbiamo registrato Ok chiudiamo adesso però Ok Spero le battaglie vi siano piaciute No ma devi far finta che non sai che sto registrando Ah ok No ma che Eh Ah hai registrato sto audio per sbaglio zero Si Eh sai Per sbaglio Mi è scivolato il mouse Sul programma E poi su REC Oh wow Non me ne ero neanche accorto Wow Che coincidenza Bye bye Ciao Ciao